questo programma è stato offerto da MAMEEEEEEE MAMEEEEEEEEEEE Vai, chi eri fatto? Chi è il deficiente su youtube, porfido? Che hai rifatto le tattiche del 4-2-3-1 questa settimana? Se svegliassi, porfido, però io mo tirote fuori Ah, si è allargata la difesa Ah, no, sai, pensavo Mo ne faceva un altro cormancino di Vinicius a sto giro Porfido, te svegliato, muore de merda Porfido, per favido, io zavo Per 4, 2, 3, 1, porco Vai, perratti, grande, perratti Masdraui Porco, non sa manco come se gioca a carcio Ma quel coglione di Masdraui Grande Masdraui, qui con noi, grandissimo Ma vaffanculo A te Masdraui, va Porco, ti ha ammazzato, te Masdraui Quel deficiente senza gambe E senza un cazzo Quel disperato de merda Ma sei un alieno io? Sì Sono l'alieno che trovi dentro All'armadio di notte Debolle, debolle Noi due drogatori più insulso della storia del calcio Noi due drogatori Non te sei in culo manco tu madre All'atletico fa panchina Una squadra di coglioni Non vinci un cazzo Fai schifo Porco, iddo E lui l'ho risposta Grande Garin te svegli Amore di merda Giustamente era 3-0 mio T'ha fatto il 2-1 lui Grande, che gran gioco 7-0 con il secondo account Con le pantofole di Spongebob Proprio con le pantofole Guarda con la pantofola de De che eri la lumachina Con la pantofola de che eri 6-1 col primo account 30 milioni di squadra Ambucio de culo così per gioca Mi apri la scucchiaia Ti firma il 4-1 La coglione va a dormire Va a spostare la tua madre d'astrata Porco Poi iddo Caggia a fine del turno Robby Keen Robby Keen Porco Esce il dentesimo intercetto che fa Poi iddo Poi io quel coglione Tanto domani lo trovi Sui titoli di tutti i giornali Lo trovi Per ricordare ovviamente Le sue grandi jazz Da calciatore Eccolo Mendy Fa l'autoblock Porco Mi bannate questo coglione di merda Così non si sveglia domani E festeggiamo tutti insieme Ah bene Piammi il cazzo Slinguazzamelo tutto E beh dormi Indovina che immagine del profilo c'ha Bene 34 Prova a indovina Prova a indovina che immagine del profilo c'ha Fortnite E come te sbagli O sai chi gode Tua madre Mentre prende il mio cazzo gigante Quella troia di merda Coglione Aluga Prendimi le palle Massaggiamele bene bene E poi fatela arrivare in gola Come tu madre Coglione Ah ma ma fammi una ciu Papo me lo prendi e me lo ciucci tutto E poi te lo fari in gola Porca No Vabbè quello mi ha spostato Così come Quando e perché Vorrei sapere Poi Niente Vinicius Nariccio Cazzo Coglione De merda Godo Coglione Ed entra una barra Certo che è rosso Ma che sta a scherzare Chi era questo Come questo lo bannavo Magari schiava la talusa Come codo Manoli Fammi una pompa succhiosa Succhiosa proprio qua Con beri succhietto Chiedi a mamma come si fa Grande esperta Ah bomber Prendi il mio cazzo E facci proprio Sopra Coglione No ridammi Aspetta Sciacqua me i coglioni Va Eh pia me sto cazzo Sgrullamelo proprio Sgrullamelo proprio I coglioni Me li devi sgrullare Porco Bene Tanto sei il prossimo Tre partite In prestito Pelè Proprio lui Alla fonte Non ti svegliamo Fai do Non fa ora il mondo Mortacci tua Cioè così È goliardico ovviamente Cioè Surghe Surgioco Così se scarta la carta Kimpempe Godo 8 settimane out Godo Speriamo che è tutta la vita out Eh se siamo conosciuti L'afrolo Quindi insomma Sì sì Dembele Sempre dritto Poi Dritto Contro un treno Sotto AirPlayer Lock Stai a fa Porti AirPlayer Lock Ma vatta Compra una bella corda Su Amazon Ma porti Do Più bella Spessa Ma non troppo Comunque faccio il suo lavoro Eh, ma no, damai cro- C D oidocro te faccio la foto del cazzo e t'avamo a non privato sul PSN oidocro sei minuti te kick off affatto magari nun te svegli coglione poidocro so fosse uscita te giuro lo sposta il campione sposta tu madre che sta batta in strada oidocro smaichol nartro deficiente mamma questo c'ha a premiarchi ragazzi speciali oidocro c'ha a tutti lui c'è là branco de pippe 1 a 0 Bruno Fernandez via pialo coglione piavo tutto pialo bocca in culo hanno orecchio come fa tu madre buongiorno a tutti mamma fechier qua non mori fa godemo tutto poidocro grazie a fissioni questo è parla a vostro grazie a tutti